Weila, bentornati sul canale. Penso fosse dall'epoca dei dinosauri che non facevo un video sulla chitarra parlato. Però ci tenevo a presentarvi questa chitarra che in realtà è con me da quasi 3 anni. Forse avrei dovuto farla prima la recensione, però ormai è così. Però, lato positivo, non ho più l'entusiasmo da chitarra nuova, quindi sarò sicuramente più obiettivo. Ma partiamo dall'inizio, allora posiamola un attimo. Alcuni si ricorderanno che avevo la Epiphone Casino color turchese, che in realtà da qualche mese già non mi soddisfava al 100%. Quindi sono partito con l'idea di andare a cambiare i pick-up. Quindi prendo la macchina, vado da Tomassone a Bologna e gli chiedo di provare delle chitarre che avessero dei P90, diciamo sicuramente più evoluti di quelli che monta la Casino di serie. Quindi ho provato diverse chitarre, ho provato mi sembra delle d'Angelico, ho provato una Gibson Les Paul Junior con i P90, ne ho provate diverse, ho provato anche mi sembra una Casino americana e ho capito che non era quello il suono che stavo cercando. Took a breath, let it go, felt the moment settle so I couldn't wait to tell you why I'm standing here with this awkward smile, and that's because I could drown myself in someone like you. I could dive so deep I'll never come up. I thought it was impossible. Però era già da un po' che ero in fissa con le Gretsch, quindi gli ho chiesto di provare delle Gretsch che non fossero le Electromatic. Volevo provare delle Gretsch di fascia alta e non sono così facili da trovare, quindi mi sono provato delle chitarre. Prima chitarra che mi portano una G6120 Brian Setzer, quella verde metallizzata, tamarrissima, bellissima veramente. Ok, bellissima chitarra. Poi chiedo di provare in realtà quella che insomma avevo idea che fosse la mia chitarra, che era la White Falcon. Io non lo so, sarò vecchio dentro, avrò l'anima da countryman americano, ma volevo la White Falcon. Allora provo questa chitarra spaziale, un suono grosso così, dei bassi incredibili, però poi la poso lì un attimo, la cifra era molto impegnativa, mi dicono guarda provati la Broadcaster Junior, che è questa. Io sinceramente avevo visto questo modello online, ma non gli avevo dato troppo corda, perché forse non lo so, esteticamente non è così iconico come la White Falcon, però ho detto sì, diamogli una provata. Nel momento in cui l'ho provata ho capito che questa era la chitarra che stavo cercando, Gretsch, di quel tipo lì. Perché? Sicuramente meno bassi rispetto alla White Falcon, perché ovviamente c'è meno aria da amplificare qua. La White Falcon è grossa come 3 di queste, però questa qua ha un manico veramente che mi ci sono trovato subito benissimo, veramente un'autostrada, suonabilità pazzesca. Seconda cosa che mi ha veramente stupito, l'articolazione delle note. Io stavo cercando una chitarra che si sentisse bene, definita, graffiante su tutto il manico, e questa ha vinto. Haven't seen the sun in a week. My skin is getting
Ah, non te l'ho detto, questa è una Gretsch G6659 Broadcaster Junior. Il colore Walnut Stain, mi sembra. Sì, è un color legno un po' rossiccio. Come avete sentito ha dei bellissimi puliti, sia puliti che puliti un po' più sporchini sull'edge del break up. Adesso vediamo un po' come sono i crunch. Allora, quello che mi piace di più sicuramente di questa chitarra è la sua estrema dinamicità. È una delle chitarre più dinamiche che abbia mai provato. Anche quando si spinge la chitarra in crunch, quindi c'è già un po' di distorsione, il suono si ingolfa, però sono sempre vivi questi suoni, c'è sempre molta aria tra le note. Anche se alzi il gain senti sempre il transiente, l'attacco della nota, per cui ha perfettamente senso fare anche quei giochettini che di solito io mi ritrovo a fare sull'acustica. Quindi fai un accordo e poi ci aggiungi delle note, ci aggiungi la sesta, ci aggiungi la nona, perché suona sempre bene, ha veramente senso su questo tipo di chitarre, perché funziona. Assolino? Allora ragazzi, chiaramente non stiamo parlando della tipica chitarra solista, però con questo tipo di assoli non troppo spinti, secondo me rende benissimo, sia col pick up al manico che centrale che pick up al ponte. Limiti di questa chitarra? Allora, essendo una chitarra per niente compressa, soprattutto nelle medie, lavora meglio con suoni che insomma estendono il panorama sonoro. Questa è una chitarra che riempie anche in distorsione, però chiaramente non ha quella pesantezza, non è seduta sulle note, sugli accordi come potrebbe essere, non so, una Gibson Les Paul, una PRS Custom 24, la tipica chitarra solista. Non è quel tipo di chitarra. Adesso io ho visto anche altre demo di questa chitarra. Se io mi fossi basato su quelle demo lì, su quei video lì, non l'avrei mai comprata, perché chi suona questa chitarra come si suona una Les Paul non ha capito niente di che chitarra è, non suonerà mai come una Les Paul, e la Les Paul non suonerà mai come suona questa chitarra. Per cui se siete dei chitarristi che ci picchiano duro, se siete dei metallari, suonate hard rock, questa non è la chitarra che fa per voi. Amate i fuzz? Forse sì. Niente male, vero? Il fatto che anche in distorsione si senta sempre questo attacco gli dà veramente un mordente, veramente godibile, che è una delle cose che mi piacciono di più di questa chitarra.
Quindi la combinazione di questi 3 fattori, che sono corpo semi-hollow con l'innesto centrale, quindi è un po' come se fosse una 335 ma un po' più piccola. Seconda cosa è il ponte Bixby, bello pesante, è una massa di metallo che gli dà sempre quel sustain leggermente metallico, che gli dà veramente quel gusto che hanno solo questo tipo di chitarre. E terzo, i pick up. Non ne abbiamo parlato, sono dei pick up che si chiamano Fulltron, sono tipo i Filtertron ma sono più versatili. Tenete conto che sono degli humbucker, ma le bobine sono più ravvicinate, quindi l'humbucker è più stretto, il suono è meno gonfio ma ha più attacco. Conclusioni: pensavi che le Gretsch fossero buone solo per fare country, rockabilly e cose del genere? Beh, spoiler, non è vero. Lo pensano in tanti, ma le Gretsch sono molto più versatili di quello che si pensa. Quindi, se stai cercando una chitarra metal, non è questa. Ma se stai cercando una gran chitarra per fare dell'alternative rock, anche del pop volendo, dell'ambience, del rock classico, può farlo benissimo. Tutti questi generi che insomma ci girano attorno, queste sono veramente una bomba. Provale. Io ti lascio all'ultima clip in cui sentiamo ancora un po' di gain con un po' di fuzz, vediamo ancora cosa riesci a tirare fuori. Quindi iscriviti, attiva la campanella, lascia un like, ma soprattutto lascia una traccia.